Piano, piano, eh? Vai da zia, eh? Pronta? A nonna. Vai. Piano. Vedi, piano, piano, piano. Eccola, eccola. Su. Pronta, una macchina, c'è? Vieni la macchina. Vai, vai, vai. Brava, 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 brava. No, non lo hai. Ce la faceva da sola. No, ce la faceva da sola. Dai una mano che coce. Brava, eccola, eccola sola sola. Vieni la macchina. Vieni la macchina, ti tagliare a casa lo sai che... Come la macchina. Hai detto la cammina all'ombra, no? – Hai da... – Hai da ... Ehi, l'hai... Ormai è partita, guardala qua. Ormai. Hai capito come funziona. Hai capito come funziona? Vedi nonno, vedi nonno! Vieni. Matilde... Mati? Matilde. Vedi nonno. Vieni! Tu no. Vieni da sola! Vieni a prendere gli occhiati. Brava! Bravissima! Oh ma sta l'ombra! Ma come la sta l'ombra? Non vedete che sta l'ombra là? La finisce e fa la pazza. E' il cocia. Eh va buono. Mettiti gli occhiali. Scusa ma... A me non mi sta bene, a me ci vuole.